Sono Omar, sono nato a Milano e fino a pochi giorni fa ero come un uomo invisibile Qualsiasi cosa facessi, la gente non si accorgeva di me Finché non sono arrivati loro Così ho scoperto che essere invisibili è il vero potere Partito da zero che esce Dalle scalette alla prima, la scala alla mia, la scalata da me non è Grazie